Dena, arrivo Io ho bisogno di tutto lo scuro possibile Vieni va, vai tocca Toccala, si Lo senti? Sai che qua dentro si può trovare roba grossa? Qualcosa di enorme Un Pikachu? Carino, carino, ok Il trick te lo ricordi? Si E a tre qua eh O almeno una GX Dena, sarebbe la tua prima GX E ovviamente se la trovo è mia eh No, è mia È mia, punto Mi hai chiamato Eh vabbè, è mia C'è lo scuro Dena No, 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 no È mia se la trovi, guarda Ragazzi, commentate Di chi ha secondo voi No, no, Dena, non mi interessa Tainamo Mi sa che ho sbagliato il trick No, no, però mi sa che Aspetta Aspetta, aspetta Mi sa che ho sbagliato il trick Non ho sbagliato, vero? Bello L'Atios Grazie No, grazie Grazie, grazie a me Grazie a Popore Ma che bello No, grazie, è mio Ma tu c'hai veramente culo Io sempre Grazie a tutti